Ciao bambini! Il 2 ottobre sarà la festa dei vostri nonni e quindi volevo raccontarvi una storia che mi raccontava sempre la mia nonna quando ero piccola. Dopo la storia vi lascerò un lavoretto se vorrete farlo per i vostri nonni. C'erano una volta due sorelle, una era bellissima e molto buona e una era cattiva e anche brutta. Un giorno la sorella buona decise di andare nel bosco a raccogliere dei fiori. In lontananza vide una persona anziana che aveva molto male. Ahi, che male la schiena! Mi sono caduti tutti i funghi, povera me! La sorella bella, che era anche buona, corse subito in suo aiuto. Tenga, signora, le ho raccolto tutti i funghi. Grazie mille, avevo proprio male. Voglio farti un regalo. Domani mattina, quando senti il gallo che canterà tre volte, prova a girarti e vedrai che cosa succederà. Ciao, grazie. È l'alba e il gallo comincia a cantare. Chicchirichì, chicchirichì. Chicchirichì! La sorella bella si girò ed improvvisamente diventò ancora più bella, con tre stelle sulla fronte, e tantissimo oro cominciò a scendere dal cielo, tutto per lei. Era felicissima. La sorella brutta e cattiva, che aveva visto tutta la scena, corse subito dalla sorella bella e gli chiese: Ehi, perché tu sei più bella e hai tutto quell'oro che io non ho? Anche io voglio tutte queste cose. La sorella bella allora gli raccontò l'accaduto e la sorella brutta decise di partire per il bosco a raccogliere i funghi. Non ne raccolse però di funghi perché lei, oltre a essere molto brutta e cattiva, era anche molto pigra. E non aveva nessunissima intenzione di raccogliere i funghi. A un certo punto sentì: Ahi, che male! Ma a lei non interessò affatto di quella povera signora che aveva tanto male. Quando la signora anziana si avvicinò a lei, gli chiese: Scusa, mi potresti aiutare? Perché ho proprio tanto male. La ragazza brutta e cattiva gli disse: Ma stai scherzando? Ma ti sembra che io ti posso aiutare? Vattene subito! E la signora anziana, prima di andare, le disse: Domani, quando sentirai il gallo cantare tre volte, girati e vedrai. Allora la sorella brutta e cattiva corse a casa tutta contenta e si mise davanti allo specchio, aspettando con impazienza il gallo che cantasse e immaginandosi come sarebbe diventata bellissima e piena di oro. L'alba arrivò e il gallo cantò: Chicchirichì, chicchirichì, chicchirichì. La sorella brutta si voltò di fretta. E all'improvviso diventò ancora più brutta e invece delle stelle comparvero tanti nei e invece dell'oro dal cielo scesero tantissime rane che la ricoprirono tutta quanta. La storia è finita, spero che vi siate divertiti ad ascoltarla come mi divertivo io ascoltarla dalla mia nonna. Adesso insieme prepariamo un bel pensierino per i vostri nonni e una bella poesia da dire il giorno della loro festa. Per fare questo bigliettino ci serviranno colori, matita, scotch e foglio A4. Come prima cosa dovremmo piegare il nostro foglio a metà. Una volta che lo avremo piegato, lo ritaglieremo. Poi una metà la piegheremo un'altra volta, mentre l'altra metà la lasceremo aperta. Prenderemo il nostro scotch, faremo tre cerchi e poi ci disegniamo dentro la nonna, il nonno e noi.
Una volta disegnato, lo coloreremo tutto quanto. Eccolo qua. Poi ritaglieremo tutte e tre le figure. Una volta ritagliate, prendiamo un'altra volta il foglio di prima e tagliamo tre striscioline, più o meno di 1 centimetro. Una volta ritagliate tutte e tre, cominceremo con il nostro bigliettino e scriveremo auguri, nonni. Visto che gli vogliamo tanto bene, facciamo dei cuori. Poi riprendiamo le nostre striscioline e le pieghiamo sia da una parte che dall'altra, facciamo come se fosse una molla. Prendiamo il nostro bigliettino, lo coloriamo con il colore a cera che preferiamo e poi attacchiamo tutti e tre le facce e così il nostro bigliettino è concluso. Una volta terminato, lo potrete portare dai vostri nonni dicendogli questa poesia. Cara nonnina e caro nonnino, chi vi parla è il vostro nipotino. Un regalo vi voglio preparare e un biglietto a voi regalare, per dimostrarvi tutto il mio amore che ho per voi qui nel mio cuore. Vi mando un abbraccio e un bacio grande per festeggiare questo giorno alla stragrande. Grazie per quello che fate per me. Di esserci sempre e giocare con me. Ciao!